La strada non presa. Due strade a un bivio in un bosco ingiallito. Peccato non percorrerle entrambe. Ma un solo viaggiatore non può farlo. Guardai dunque una di esse, indeciso, finché non si nascose al mio sguardo. E presi l'altra, che era buona anch'essa. Anzi, forse con qualche ragione in più, perché era erbosa e quindi più verde. Benché il paesaggio su per giù le avesse segnate ugualmente. E ambedue quella mattina erano distese nelle foglie che nessun passo aveva mai marcato. Oh, prenderò la prima un'altra volta, ma pur sapendo che strada porta a strada, non credevo che sarei mai ritornato. Dirò questo con un lungo sospiro, chissà dove e fra tanti anni a venire. Due strade a un bivio in un bosco e io presi quella meno frequentata e da ciò tutta la differenza è nata. Questa è una poesia di Robert Frost, un poeta americano nato a San Francisco, che negli anni 20 ha rappresentato la poesia americana nel mondo. È un autore meno conosciuto, anche se è stato un precursore della poesia romantica inglese, in particolare quella di William Wordsworth. Robert Frost ha vinto 4 premi Pulitzer per la poesia e, dopo aver fatto tanti mestieri, pubblicò le sue prime raccolte, che sono considerati dei masterpiece. Detto questo, buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.